Siamo con il presidente dell'Ordine degli Psicologi del Veneto, Alessandro De Carlo. Dal 28 novembre al 5 dicembre ci sarà la settimana dell'informazione psicologica. Presidente, cosa vogliono fare gli psicologi con questa settimana? Gli obiettivi sono due. Da una parte formare gli psicologi a comunicare efficacemente la loro professionalità e dall'altra informare la popolazione su quelle che sono le utilità della professione di psicologo e i campi di intervento. Abbiamo visto un calendario molto ricco di eventi, può dirci qualcosa? Alla fine l'invito dell'ordine ai colleghi di venirci incontro, aiutarci a comunicare la professionalità, ha coinvolto più di 200 colleghi e sono previsti nella settimana più di 50 eventi, di cui 8 organizzati dall'ordine direttamente e che coprono diversi campi della psicologia, dalla formazione all'uso di social network, a convegni sulla comunicazione efficace, al ruolo dello psicologo anche nello shopping, per fare un esempio. Ha un messaggio anche per altre istituzioni che avete coinvolto in questa settimana? Il coinvolgimento delle istituzioni è fondamentale. Noi, come stanno dimostrando recenti fatti, collaboriamo con la Regione, vogliamo collaborare ancora più profondamente sia con la Regione che con la sanità, con gli altri ordini. L'integrazione professionale oggi è fondamentale per la salute delle persone e quindi gli psicologi si mettono a disposizione per una collaborazione fattiva, reale e orientata non soltanto alla salute ma anche all'innovazione, a creare nuovi modelli di salute.